musica musica benvenuti ai 5 di parte dell'anculo oggi oggi 13 gennaio 2018 musica si freestyla semaforo rosso sto pensando se c'è qualcosa di di reale da dire non lo so ci penso un po' voglio mettere la supera di sicurezza ok, adesso si si faccio adesso perché dopo non ho tempo la mezzanotte è passata in fretta è meglio dire ciò che c'è da dire adesso iscrivi scena di falsi che posa ho sempre parlato coi fatti chiamami pure la miccia voi siete un piatto di scarti noi la porchetta da riccia ricchezza è il vostro amore non certo la qualifica ma chiamami dottore chiamami racc-rac-feller noi poveri di spirito capisci? riporti in alto Roma fra lo libero per ogni pacca sulla spalla per ogni corpo morta galla per ogni amico che non stacqua per ogni amico che spaffalla per ogni uomo che rincore ogni momento ogni obiettivo ogni stretta di mano non ho raggiunto a colpi di incisivi per ogni amico che lavora aspetta il fine settimana frappeggino che consegna da Cinecittà per sentirmi vivo quelle volte in cui reagire non è dato mai istintivo metto la faccia su ogni singola parola sfido ognuno di questi bambocci della nuova scuola ed ogni traccia come un cazzo d'anatema lascia il segno l'odore è percepito dalla gente dell'impegno l'ingegno è quello bc fam tu fai gli impecci man che me ne foda a me eh dici che TNT massaggi in pvc lo sai che in questi MC mi ci faccio un frappè il nome è Rock Rockefeller ricchezza è il vostro amore non certo la qualifica ma chiamami dottore wow ma che figa l'audico i cerchietti che si illuminano eh che cresciata lo sai che sei il doppio rispettato già pensavano di farmi lo sgambetto ha dimostrato che non c'è niente di più forte del rispetto a te salta con lo sguardo sempre fisso se hai problemi è solo perché mo ci temi un imprevisto io c'ho più rime che scomparci a chi l'ha visto catramine che se fisso un obiettivo lo conquisto gli occhi dei ragazzi del quartiere con l'orgoglio di chissà che la solzione ma di granitiche che restano in osposti se parlando mi ammi gli occhi sono fissi non si sono mai mossi e non minaccio non mi spaccio per Carlito vi sono delle calculi tu è per l'arti per fallito e non mi pongo il tuo problema man per me è ridicolo capiscilo mi porto in alto Roma fra la libero yeah che bello questo si chiama fomento prima del lavoro lo faccio sempre capiscilo mi porto in alto Roma fra la libero il nome è Rack Rackfeller ricchezza è il vostro amore non certo la qualifica ma chiamami dottore chiama Rack Rackfeller voi poveri di spirito capiscilo mi porto in alto Roma fra la libero e poi questa secondo me la canzone è migliore vabbè pure le altre mi piacciono però la canzone è migliore del disco di Rack ragazzi il Born to be Rally Rackfeller la traccia numero 5 è la migliore non ho capito perché non sta su YouTube adesso ce la metterò subito perché secondo me farà un botto di visualizzazioni vorrei che la condivido un paio di volte andate belle andate perché tanto siamo anti-eroi questo se non ne ha comprati i trusoli mici io gioco ancora a Pacman un'ipsa scrive sopra le riviste web del rap ma insiste i nuovi miti non ho ancora inchiodati a Pacman no come a Sparta condividi che ricondivido mai pensato mai zero è quanto mi hanno regalato film commento sopra il video chiedo venia ma non sono il tipo così posso fare pure dieci ore di video tacco mosso no piango sul foglio come un ragazzino perso nel delirio di chi medita vendetta col cuore reciso earth cut video chat e webcam pissing in bacheca cafone non riega banner di emozioni capsa strilloni good news niente boss claccionate striscioni yeah ciao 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 ciao